mille pezzetti di tè mi girano vorticosamente in testa e sono mille pezzetti di tè sono l'unghia blu del tuo alluce e il pollice della tua mano destra e la ruga sotto l'occhio sinistro quel sorriso piegato e ripiegato sotto la barba ingrigita tra i risvolti tirati in una luce verde che ho colto nel tuo sguardo sono quei monosillabi in cui annuisci e acconsenti eppure stenti a lasciarti andare nemmai il tuo paso sarà completato chiedo solo alle stelle ferme quanto mi promisero mentendo un piccolo frammento del tuo cuore da custodire da annaffiare da ricomporre in cielo mille piccoli pezzettini minuscoli di tè amico perduto ritrovato poi ancora sparito